La mia preghiera. Quando si gonfia il cuore ed un rivolo trascina i bordi delle labbra e il liquore salato della lacrima, la mia preghiera non può attendere la domenica o le festività comandate. Preme, gridando urla silenziose e si libera ad abbracciare tutte le terre ed i mari per giungere fino al paradiso, a bussare alla porta inesplorata della casa di Dio. Non odora di incenso, ma trascina in alto con sé il tanfo acre delle delusioni, il profumo amabile di soffocate speranze e la memoria vaga del primo bacio materno. La mia supplica non si nutre d'ostie bianche, non ha bisogno di cupole o di campane squillanti o di adeguati inginocchiatoi, ma nasce nella notte senza lumi, quando l'aria bruna convoca il pensiero. La mia invocazione talvolta non può rinunciare al Padre nostro, da troppo tempo rimosso dal cuore, perché esso è il legame indissolubile con i padri e le nonne, con i nonni e le madri, che riposano in attesa che sia compiuto il rito propiziatorio che conduce verso l'ignoto. Così l'anima si sente una pellegrina nuda e tremante, senza alcuna protezione, e non sa dove dirigersi. La mia preghiera si innalza in nome di tutti gli afflitti, a favore della gente che frequento e che mi sta accanto, una speciale ed ardente per gli agitati ed i depressi. Le mie suppliche più lancinanti non chiedono nulla per me.